Approvata all'unanimità dal Consiglio Comunale di Giarre la delibera che sancisce l'adesione del Comune al SIRO, Sistema Intercomunale di Rango Urbano Ionico Etneo. Si tratta di un organismo intermedio che ha come obiettivo principale l'accesso ai finanziamenti previsti dalla programmazione europea 2021-2027, con particolare attenzione alle iniziative rivolte ai giovani, alla cultura, all'ambiente, all'impegno civico, all'innovazione, alla crescita e allo sviluppo. Ne faranno parte anche i comuni di Cala Tabbiano, Castelmola, Fiume Freddo di Sicilia, Gaggi, Gallo d'Oro, Giardini Naxus, Graniti, Letoianni, Lingua Glossa, Mascali, Milo, Mongiuffi, Melia, Piedimonte e Tenneo, Riposto, Santa Venerina, Sant'Alfio, Taormina e Zafferano e Tenneo. La Costituzione di un'autorità urbana associata tra i comuni favorirà la cooperazione tra gli enti e una gestione più efficace dei servizi e delle infrastrutture comuni, supplendo anche ad eventuali mancanze di figure professionali nella pubblica amministrazione, lo dichiara il Presidente del Consiglio Comunale di Giarre, Giovanni Barbagallo.